Ma direi che con questo vento gelido che c'è oggi le palle dei mulini dovranno ben girare, E girano anche le palle del DG, girano, perché si rischia l'ipotermia qui, Gina. E la salsina dice una salsa standard, dice che c'è, perché c'erano diversi tipi di salsette. Mollo. Buono. Chiudi. Ah, già chiuso. Chiuso? Ce l'abbiamo fatta. Forse. No, cioè un nanosecondo e inizia a piovere sicuramente. Guarda che è nero. Lasciamo il Cingone qui in questo parcheggio di Volendam a distanza non so quanti minuti dal centro, forse 1,5 chilometri più o meno, però preferiamo rimanere qui al di fuori del caos. Vi faccio vedere il nero che c'è all'orizzonte, di là è più chiaro, ma noi andiamo di là. Ovviamente, verso il nero. Questa Volendam è il classico, tipico villaggino di pescatori olandesi, abitanti circa 22.000 secondo le ultime stime, con queste casette veramente caratteristiche, particolarissime, a punta, a guglia proprio, che vi faremo vedere a breve. Adesso ci stiamo dirigendo verso la zona della marina, ossia del porticciolo, sia di pescatori che probabilmente anche turistico. Come vedete veramente alle nostre spalle le condizioni del clima non è che siano ideali, però cerchiamo di sfruttare questi pochi attimi nei quali non piove per vedere di riuscire a visitare appunto questa località. Stiamo camminando in una di queste che sembrano essere una delle vie principali del centro, ma diciamo di abitazioni private, non di attività commerciali. Le attività commerciali sono più verso il porticciolo. Non abbiamo detto che questo posto non si affaccia sul mare, ma si affaccia sul lago. Quindi è un lago in un'insenatura. Proprio che dove si trovano due mari, mare del nord e mare del sud. Spettacolo. Del lago Merkemen si chiama, mi sembra di aver letto, quindi è nato come villaggetto di pescatori perché comunque all'interno di questa baia protetta su un lago e non sul mare, quindi con tutte le condizioni favorevoli. La cittadina di Volendam, inizialmente costruita e iniziata a costruirsi nel 1357 addirittura, è stata costruita proprio su una diga. Il nome Volendam, la seconda parte, dam, vuol dire diga, e la prima parte, vole, è un suffisso che può voler dire, diciamo, si pensa che voglia dire riempire. Quindi era proprio il riempimento della diga che chiudeva il lago dalla parte del mare, e quindi durante la costruzione di questa diga nel 1357 sono state costruite di fianco e lungo a questa diga le prime case di Volendam. Che inizialmente comunque è villaggetto di pescatori, ma adesso è bello pettinato come villaggetto. È turistico, è un posto È turistico. super pettinato, ristoranti chic, belle case. Soltanto proprio i barconi dei pescatori che abbiamo visto adesso, quelli lì sono veramente vintage, proprio autentici.
il paesino di pescatori inizialmente, ma poi successivamente invece ha un po' invertito la tendenza, perché ha attirato un sacco di artisti, sia pittori e musicisti, quindi anche molto conosciuto per la sua onda musicale questo posto. Non so che tipo di musica suona, anzi forse da qualche parte l'avevo letta, ma... Però sì, anche pittori che appunto qua Spunti ne danno hanno. sfogo veramente a queste bellissime casette molto molto tipiche olandesi. Paese ricordato anche per un triste episodio, la notte di Capodanno tra il 2000 e il 2001, dove persero la vita 14 ragazzi e 180 feriti per un incendio che si è sviluppato in un locale, in un bar, il bar più famoso del paese, dove stavano appunto festeggiando la notte di Capodanno. Chi siamo noi per non entrare dentro la Cheese Factory di Volendam? Chi siamo? Saremo classici turisti o no? Beh, in questo caso sì, siamo turisti la qualunque, quindi Per forza, non possiamo esimerci dal non entrare. io preferirei qualcosa per fare colazione. C'è la dimostrazione questo. Da notare che la vedi nello specchio riflessa. Vi lascio immaginare il profumo che c'è qui all'interno. Salute, assaggino, si impone. Che faccia che hai. Buona questa. Questa è buonissima, sì. Assaggiala, te ne do un pezzettino perché è molto buona. Dopo che abbiamo assaggiato anche la sottoscritta di prima mattina, la qualunque di qualsiasi tipo di formaggio che c'è in questa Cheese Factory, ci sono tutte le degustazioni gratuite e te ne puoi prendere quanto vuoi, quindi ci siamo andati a nozze. Ho scelto una formina di formaggio pomodoro e olive e un'altra di profumo al tartufo. Che te lo devi fare la sera? Me ne privo? Quando legge e sente la parola tartufo, cioè... 14,50 € questo e 12,50 €. Sono formine da praticamente 4 etti. Sì. Ok, allora in cassa? Quindi, dopo il formaggio adesso andiamo a fare colazione. Vai. E vai, ripresi i nostri super monopattini International qua, i famosissimi Y10. Non è che stanno sponsorizzando questo video. Comunque ci siamo spostati in una cittadina vicina che si chiama Haarlem, come la famosissima Haarlem, e abbiamo parcheggiato in periferia perché comunque non è proprio piccolissima la cittadina. E quindi adesso, visto che è l'ora di pranzo, si è fatta una certa, andiamo a mangiare in un posto conosciuto, in un food truck che abbiamo letto essere valido. Ci separano 3,8 km dal centro cittadino.
Comunque monopattino tattico, tanta roba, super comodo. Abbiamo parcheggiato a 4 km e 8, circa 5 km dalla destinazione dove vuole andare la sera, cioè e via. Adesso diventiamo professional nel caricare e scaricare monopattini dal furgone, perché uno si mette in un senso, l'altro si mette nell'altro senso per farcelo entrare bene. Siamo arrivati in pieno centro ad Harlem, bellissima, carinissima questa cittadina. La destinazione era un food truck che fa tipo fish and chips. Adesso le già andate a vedere un attimino che cosa offre qua, ma vedo dei ragazzi qui fuori con dei bei cestini di pesce. Cosa ti ho detto, Ale? Allora, quello lì è cod, come il classico che mangiavamo anche in Canada, praticamente del fish and chips. Altrimenti c'è un sacco di robetta. Cioè, si può scegliere la frittura? Sì, esatto, penso proprio di sì, penso, No, io voglio e poi vedi c'è così. insalata di granchio. Il posto è questo alle mie spalle. Abbiamo ordinato del pesce fritto da condividere per tutte e due perché la porzione sembrava abbastanza grossa. La sera è abbastanza fame. Ah, qua ci sono le forchettine. Secondo me è meglio andare di mano. E la salsina dice una salsa standard, dice che c'è, perché c'erano diversi tipi di salsette. Un po' mollo. Buono, bello caldo. Perché mi devi fregare la mia forchettina che ce l'hai in mano la tua? Ah, è vero. Buono. Buono. Cioè, è un fritto morbido, non è croccante, però è molto saporito. Ti posso di nausea? Secondo me gli manca un po' di sale. La frittura era sì tanta, però non proprio da riempirsi in due. Alla fine questo abbiamo preso un sandwich, un panino con del Sgombro piccante. sgombro marinato piccante. Sì, che però ha detto non è tanto piccante, perché gli ho chiesto è piccante. No, ha detto Oh tranquillo. no. Ho voluto prendere uno in due. Alla fine sono riuscita a fargliene prendere uno anche a lui, cioè aveva fatto Che non quietava se non ne prendevo uno. Non cioè, quietava. Ma non uno in due. Ma non lo faccio per i soldi, ma non c'ho. Assaggia questo. Baguette con insalata di tonno. E il cetriolino, che ti piace. Prendi il cetriolino, vai. Bravissimo. Il cetriolino si sta tutto, con questa, assaggia, no? Per non sapere dove appoggiarli, mi sono tenuti anche i caschi in testa. Anche prezzi di questi panetti, via. Questo? Onesti. 4 euro, con un tot di insalata di tonno, cetriolini. Tranquillo, bello piano. Non ci compri neanche un tramezzino scrauso a 4 euro. Meno male che sto giro ci ho preso. Quindi ho detto di ti porto io a pranzo in un posto che ho letto, hai visto? Mi ha portato lei, però ho pagato io. Perché normalmente è lui che ha l'occhio per i posti migliori. Buongiorno da Alkmaar
in Olanda, freschino anche stamattina, però sembra che ci sia un po' più di spiraglietto di sole. Oggi andiamo a vedere quello che è il mercato dei formaggi famosissimo di Alkmaar. Ogni venerdì dalle 10 del mattino fino a mezzogiorno e mezzoluna andiamo a vedere cosa ci riserva questo mercato dei formaggi, anche se noi a livello di formaggi per un po' abbiamo dato, perché ne abbiamo già comprato una discreta scorta. Dove abbiamo dormito stanotte? In un posto infame. Effettivamente, qua in Olanda non è che ci siano posti anche vicino alle città, come in America e in Canada, dei parchetti vicino alla natura, eccetera, eccetera. Qua, se non si va nei campeggi organizzati, l'Olanda offre parcheggio in strada o parcheggio in strada, con praticamente gli autotreni che ti passano accanto durante la notte e ti shakerano tutto il cingon. Devi spendere in Olanda, perché se non vai in campeggio non sei molto ben accetto, diciamo. Ma noi siamo wild. di origine senese, quindi non vogliamo spendere. Il budget non ce lo permette. Se tu ci avessi una pensione da 2000 euro, ma visto che pensione non ce n'hai, non è palanche, si dorme in strada. Se avevo sposato un marito ricco e redditiero, dormivamo all'Hilton. Vabbè, facciamo finta che non abbia detto niente questa mattina, perché altrimenti veramente poi ne busca. Andiamo a vedere il mercato dei formaggi di Alkmaar. Chiudi. La simpatia della mia moglie stamattina sta raggiungendo i massimi livelli. Via, andiamo, che altrimenti arriviamo tardi al mercato di Alkmaar. Sembra che ci sia una sorpresa qua, Ma dobbiamo prendere la barchetta per andare sull'altro lato? Così quando meno te l'aspetti, come l'altro giorno in camper che ci ha portato direttamente sulla chiata, così arrivi e Google senza avvertirti ti dà come attraversare la strada. Sembrerebbe così a Brentio. Ok. Figata, carina la cosa, un diversivo, invece che prendere l'autobus per andare a casa. Salutiamo tutti i nostri amici che ci seguono, autisti dell'autobus di Genova. E così. Solo ed esclusivamente per praticamente passare dall'altro lato del canale. Quanti metri sono? 50, 60? Allora, figata totale spaziale, no. Veramente. Siamo proprio dei trogloditi. Veramente, addirittura, siccome non ormeggia neanche, cioè proprio tiene la barca in marcia praticamente per tenerla ferma qui dove c'è questa specie di pontiletto, c'è addirittura l'apertura del cancelletto automatica. Ma uno spettacolo, ma qua in Olanda veramente sono troppo avanti. Guarda qualche spettacolo. Oggi almeno li proveremo, i waffle o Questi sono i Dutch pancake. Waffle. Questi sono più secchi tipo biscotti e quelli lì sono più fluffy, proprio tipo i waffle americani. Piccolini però.
vuoi ti faccio un autografo? Sono sul palco Vips. Sul palco di J-Lo qui, di Shakira, porca Raccontiamo miseria. cosa abbiamo fatto, siccome la quantità spropositata di gente qui nella piazza per vedere il mercato è assurda e non si riusciva a vedere da nessuna parte, probabilmente la gente aveva preso il posto dalle Alle 7 di mattina e sono sì. le 10. Cioè, è montato questo palco in occasione della festa del re di domani. Abbiamo scalato, oltrepassato tutte le transenne, scalato varie impalcature per arrivare qui, che facciamo vedere dove siamo. Aspetta che mi giro. Vedete, palco per un evento di domani. E qui praticamente il mercato è una battuta di formaggi per l'ingrosso anche. Su ogni barchetta, chiamiamola così, che trasportano i trasportatori ci possono essere al massimo 160 kg di formaggio. Vedo che ne stanno portando 8 forme per ogni barchettina qua. Man mano che siamo qui a vedere scopriamo tutte le caratteristiche. Come funziona proprio tutto il processo, il procedimento. Anzi, adesso aspetta, Ale ci spiega un attimino mentre vediamo le ultime battute. Quindi praticamente come funziona? Qua in piazza tutti i produttori dei caseifici che producono appunto questi formaggi mettono in piazza, espongono praticamente i loro formaggi divisi in diversi lotti. I potenziali acquirenti si rivolgono agli ispettori, che sono le persone con il camice bianco che ne attestano praticamente l'invecchiamento, il livello di grasso e tutte le caratteristiche del formaggio. Addirittura devono avere i buchi giusti, cioè quando esaminano il campione, che lo fanno con un trapano, tirano fuori tipo una carotatrice. Esatto, gli fanno il tassello, come si fa all'anguria anche. Guardano quanti buchi ha, che devono essere tutti messi uniformi. Quindi dopodiché l'acquirente, il negoziante sceglie il suo lotto da comprare, i portatori di formaggio li caricano appunto, come hai detto te, su quelle specie di gondolette per un peso massimo di 160 kg per gondoletta e li portano praticamente alla pesa. Alla pesa vengono pesati, viene fatto e confermato il prezzo, viene fatto il pagamento, dopodiché sempre... Lo sai come si chiama il tipo che sta alla pesa e prende i piccioli? No. Il signore? Come si chiama Tasman, il mastro pesatore. Sì. Tasman è dalla taschina che c'ha davanti dove raccoglie i soldi, almeno dove ha. Figurati, pensavo si chiamasse Cino. Quindi dopo la pesa, dopo il pagamento, sempre i portatori con le loro gondolette trasportano via via, uno per volta, una gondoletta per volta, il lotto acquistato dall'acquirente verso quei carrelli di legno che sono là in fondo. I formaggi vengono caricati su quei carrelli di legno e da lì vengono trasportati al camion praticamente del negozio che li ha comprati. La tradizione del mercato del formaggio è dal 1365 che è iniziata questa asta di formaggi. Da sempre alla mattina alle 7 arrivano i portatori e sistemano 30.000 kg di formaggi qui nella piazza, che equivalgono più o meno a 2400 forme. Adesso farai la divisione, mi dirai quindi quanto pesa ogni forma. Ah, hai detto 2400? 30.000 kg di formaggi pari a 2400 forme. Adesso in questa stagione, quindi da aprile fino ad agosto, si tiene ogni venerdì, quindi ogni settimana, mentre invece nel periodo invernale c'è tipo un venerdì al mese. Ci siamo trasferiti poco più avanti nelle retrovie, esattamente nella zona di carico dei grossisti che hanno comprato tutte i vari lotti di formaggio e li stanno caricando sui loro camion.
tutti si fermano a vedere il davanti perché c'è tipo il teatrino così, ma la cosa bella è dietro, perché hai visto il tipo, me ne sono accorta, per cambiare la musica ho visto che ha preso uno di quei blocchetti che sono gli spartiti che fanno andare la musica, mi hai visto che marchingegno pazzesco che c'è, cosa di ingegneria tremenda, guarda. Siamo arrivati finalmente sotto la cattedrale, peccato che praticamente non si può vedere perché tutto intorno ci sono un sacco di mezzi perché stanno preparando il mercatino un po' tipo antiquariato, roba vintage così che faranno da oggi pomeriggio e quindi ci sono anche un sacco di tir che occupano la visuale della facciata della cattedrale. Nonostante abbiamo scelto chiaramente il venerdì per il discorso che volevamo vedere il mercato del formaggio e quindi probabilmente la giornata più incasinata anche a livello turistico di tutta la settimana, comunque sia, cioè... Dove ti giri, c'era roba da mangiare. Specialmente negozi di alimentari e le bakery e i panettieri, i fornaio, sì. Ma quelle più belle sono roba. I negozi tipo di gastronomia, sì. Gastronomia fredda, salumi, formaggi e cose del genere, veramente qua. Fanno concorrenza comunque a quelle italiane. Venire l'acquolina alla bocca, veramente. Migliori. Adesso stiamo girando nelle viettine dietro, diciamo, la piazza del mercato, tutto intorno, nel perimetro, quello proprio del centro storico. E il furgone l'abbiamo parcheggiato a circa 1,5 chilometri a piedi in una strada nella zona industriale e quindi ce la giriamo tranquillamente qui a piedi, è fattibilissimo anche lasciando il mezzo un pochino più fuori. Bellissimo, proprio questi vicoletti. Di qua, dove andiamo? Fai vedere i vicoletti. Di qua, dai. Fai vedere i vicoletti. Vicolo di qua. Andiamo di qua. Di qua dove siamo venuti. E andiamo di qua allora. Dietro di noi un vicoletto che abbiamo appena superato dove non si può registrare assolutamente che abbiamo preso né per video sbaglio, né foto, che veramente ci siamo entrati proprio, cioè senza avere la minima idea di dove entrassimo. Va bene, un vicolo di vetrine a luci rosse. Il Red District di Alkmaar. Esatto, non sapevamo neanche che esistesse qui, non è che l'avessimo cercato. Ovviamente. C'erano già le sciurette perché erano tutte più o meno un po'. Non dico di G, però neanche di primo pelo, come si dice. Diciamo che erano tutte dai 50 in su. Sì, è tutte in vetrina, così tutte agghindate, reggicalze, ghiettiere, tendina eccetera, rossa eccetera. in quelle chiuse, tendina rossa aperta con la sciura in vetrina e diciamo luce fuori per quelle libere e occupate. C'era una un po' più giovane che io ovviamente mi sono girato, lei mi ha guardato e mi ha detto ciao Gino. No, ti ha detto ciao DG. Ciao DG, ti interessa qualcosa? Comunque detto, guarda, ci stanno passando, fai vedere, non so se lo vedete. Sì, ma le famiglie, anche famiglie con i bambini che sì. si sono imbattute così come noi. E cosa li raccontano poi ai bambini? Che la signora sta aspettando l'autobus, come ci dicevano noi quando eravamo piccole. Può darsi, che voglio dire, è lì che sta facendo la calza. C'è un sacco di gente che sta passando di lì e si trova, non è segnalato. No, non è segnalato, è bello però, perché ti trovi lì, ti giri e fai, ma non capisco bene questo. Mi è sembrato di vedere un gatto lì, eh? Bene. Dove ti ho portato? O mi ci hai portato te? Siamo capitati. Dai, proseguiamo.
Comunque a 2 passi dallo stand dell'Heineken per la festa di stasera abbiamo gli orinatoi pubblici proprio alla mercé degli occhi di tutti, che non abbiamo mai visto in giro, così ve li faccio vedere da questa anteprima di questa sciccheria, ovviamente per gli uomini. Eccoli qua, l'orinatoio e lo stand dell'Heineken, tantissima roba. Eccoci. E vai! Ogni volta che si arriva al cingone è tutto a posto. Tornati dal cingone, esatto, quando senti il doppio bip bip. Così. Bene, si conclude la nostra visita di Alkmaar. Approvatissimo. Toppissimo. Voto Alkmaar? Voto Alkmaar 8,5. Avrei detto lo stesso voto, te lo Dai. giuro, ma hai letto nel pensiero, veramente toppissimo, consigliatissimo. Quindi speriamo che questo video vi sia piaciuto, speriamo che le nostre avventure in Olanda vi stiano piacendo. Secondo video, quindi ci stiamo riprendendo la mano, stiamo Sì, tornando esatto. nella parte dei cingoni on the road. Esattissimo, quindi mi raccomando, lo sapete, l'unico favore che vi chiediamo è... Iscrivetevi al canale se non lo siete ancora, attivate la campanella per non perdere l'uscita dei prossimi video. Ci vediamo sabato prossimo, dai. Ancora avventure olandesi prima di passare nel prossimo paese. Che sarà ovvio che paese sarà. Ah no, perché c'è un altro di confine prima. Sì, però quello in mezzo lo passiamo così, Sì. senza passare dal Lo via. saltiamo a pie pari. Ci vediamo sabato prossimo. Ciao. Amici. 'Cause you know the world is beautiful, so beautiful. 'Cause you know the world is beautiful, so beautiful. And I just can't